Ma perché coloro che posseggono questa scienza non la comunicano a tutto il popolo di Dio? Perché non tutto il popolo di Dio è pronto ad accettare tanti segreti. Ed è spesso accaduto che i depositari di questa scienza siano stati scambiati per maghi legati da patto col demonio, pagando con la loro vita il desiderio che avevano avuto di rendere gli altri partecipi del loro tesoro di conoscenza. Io stesso, durante i processi in cui si sospettava qualcuno di commercio col demonio, ho dovuto guardarmi dall'usare queste lenti, ricorrendo a segretari volenterosi che mi leggessero le scritture di cui bisognavo, perché altrimenti, in un momento in cui la presenza del diavolo era così invadente e tutti ne respiravano, per così dire, l'odore di zolfo, io stesso sarei stato visto come amico degli inquisiti. E infine avvertiva il grande ciarbaccone: non sempre i segreti della scienza debbono andare nelle mani di tutti, che alcuni potrebbero usarne per cattivi propositi. Spesso il sapiente deve far apparire come magici libri che magici non sono, ma appunto di buona scienza, per proteggerli da occhi indiscreti. Tu temi dunque che i semplici possano fare cattivo uso di questi segreti, chiese Nicola. Per quanto riguarda i semplici, temo solo che possano esserne terrorizzati, confondendoli con quelle opere del diavolo di cui troppo spesso parlano loro i predicatori. Vedi, mi è accaduto di conoscere medici abilissimi che avevano distillato medicamenti capaci di guarire i mantenenti una malattia. Ma costoro davano il loro unguento o infuso ai semplici, accompagnandolo con parole sacre e salmodiando frasi che parevano preghiere. Non perché queste preghiere avessero potere di guarire, ma perché credendo che la guarigione venisse dalle preghiere, i semplici inghiattissero l'infuso o si cospargessero con unguento e così guarissero, senza prestare troppa attenzione alla sua forza effettiva. E poi anche perché l'animo, ben eccitato dalla fiducia nella formula devota, si disponesse meglio all'azione corporale del medicamento. Ma spesso i tesori della scienza vanno difesi non contro i semplici, bensì contro altri sapienti. Si fanno oggi macchine prodigiose di cui un giorno ti parlerò, con cui veramente si può dirigere il corso della natura, ma guai se esse cadessero nelle mani di uomini che le usassero per estendere il loro potere terreno e saziare la loro brama di possesso. Mi dicono che nel cattaio un saggio ha miscelato una polvere che può produrre a contatto col fuoco un grande rombo e una gran fiamma, distruggendo tutte le cose che abbraccia, tutte le cose per braccia, scusate, per braccia e braccia intorno. Mirabile artificio, se benissimo usato per deviare il corso dei fiumi o frantumare la roccia laddove mi sia da dissodare il terreno. Ma se qualcuno la usasse per recare nocumento ai propri nemici, forse sarebbe bene se fossero nemici del popolo di Dio, disse devotamente Nicola. Forse, ammise Guglielmo, ma chi è oggi il nemico del popolo di Dio? Ludovico imperatore o Giovanni Papa? Oh mio signore, disse tutto spaventato Nicola, non vorrei proprio decidere da solo una cosa tanto dolorosa. Vedi, disse Guglielmo, talora è bene che certi segreti restino ancora coperti da discorsi occulti.
I segreti della natura non si trasportano in pelle di capra o di pecora. Aristotele dice nel libro dei segreti che a comunicare troppi arcani della natura e dell'arte si infrange un sigillo celeste e che molti mali potrebbero seguirli. Il che non vuol dire che i segreti non debbano essere svelati, ma che compete ai sapienti decidere come e quando. Per cui è bene che in luoghi come questo, disse Nicola, non tutti i libri siano alla portata di tutti. Questa è un'altra storia, disse Guglielmo. Si può peccare per eccesso di lococità e per eccesso di reticenza. Io non volevo dire che occorre nascondere le fonti della scienza. Questo mi pare anzi un gran male. Volevo dire che trattando di arcani, da cui può nascere sia il bene che il male, il sapiente abbia diritto e dovere di usare un linguaggio oscuro, comprensibile solo ai suoi simili. La via della scienza è difficile ed è difficile distinguere il bene dal male. E spesso i sapienti dei tempi nuovi sono solo nani sulle spalle di nani. L'amabile conversazione col mio maestro doveva aver posto Nicola in vena di confidenza. Pertanto amicò a Guglielmo, come a dire, io e te ci intendiamo perché parliamo delle stesse cose, e all'usa, però laggiù, e accennò all'edificio. I segreti della scienza sono ben difesi da opere di magia. Sì, disse Guglielmo ostentando indifferenza. Porte sbarrate, divieti severi, minacce, immagino. Oh no, di più. Cosa per esempio? Ecco, io non so con esattezza, io mi occupo di vetri e non di libri, ma nell'abbazia circolano storie strane. Di che genere? Strane, diciamo di un monaco che nottetempo ha voluto avventurarsi in biblioteca per cercare qualcosa che Malachia non aveva voluto dargli. E ha visto serpenti, uomini senza testa e uomini con 2 teste. Per poco non usciva pazzo dal labirinto. Perché parli di magia e non di apparizioni diaboliche? Perché anche se sono un povero maestro vetraio, non sono così sprovveduto. Il diavolo, Dio ci salvi, non tenta un monaco con serpenti e uomini bicefali. Semmai con visioni lascive, come quei padri del deserto. E poi se è male mettere mano su certi libri, perché il diavolo dovrebbe distogliere un monaco dal commettere il male? Mi sembra un buon intimema, ammise il mio maestro. E infine, quando aggiustavo le vetrate nell'ospedale, mi sono divertito a sfogliare alcuni dei libri di Severino. C'era un libro di segreti scritto, credo, da Alberto Magno. Fui attratto da alcune miniature curiose e lessi delle pagine sul modo in cui puoi uncere lo stoppino di una lampada d'olio e i suffumigi che ne provengono procurano visioni. Avrai notato, o meglio, non l'avrai ancora notato perché non hai ancora passato una notte all'abbazia che durante le ore buie il piano superiore dell'edificio è illuminato. Dalle finestre in certi punti traspare una luce fievole.